In questa valle che si distende a vista d'occhio e che alterna i colori della foresta e del grano, l'asprezza delle cime degli Appennini lucani, la storia e la fantasia dell'uomo continuano a tramandare le loro leggende. Sono le leggende di principesse e di fate, di orchi e briganti che abitarono questi luoghi. Boschi e cupi valloni per niente scalfiti dal tempo che, oltre a queste leggende, continuano a custodire i tesori nascosti della storia. Una storia millenaria che dalla notte dei tempi attraverso lo splendore della Magna Grecia qui ha percorso il suo lento cammino fra i valichi e i trattori della transumanza. E in questa valle, fra i fiumi del marmo e del platano, c'è una piccola sentinella che da sempre la domina dall'alto di uno sperone roccioso, Baragiano. Salendo su per la strada tortuosa che conduce al centro abitato, lo scenario di monti, colli e boschi solcati da valloni e fiumare porta quasi istintivamente a guardare in alto e lontano. La valle del Marmo Platano appare in tutto il suo scenario di spazi e colori, mentre l'aria diventa sempre più asciutta e frizzante. Baragiano si mostra, nella serenità e nella quiete delle sue viuzze strette, con la struttura pressoché intatta del vecchio borgo medievale. Ma le sue origini sono di epoca molto anteriore, come del resto testimoniano soprattutto i reperti archeologici sparsi sul suo territorio e che costituiscono un autentico tesoro ancora tutto da scoprire. Fu sicuramente in era molto precedente al Medioevo che Baragiano ebbe il primo vero insediamento abitato. Oltretutto, la stessa contesa che ha appassionato insigni studiosi sulle origini del nome lo confermerebbe. Da Aragiani, secondo alcuni, per la presenza di un tempio greco-italico dedicato probabilmente al dio Giano e scoperto nel 1800. Da Barragium, secondo altri, un termine della bassa latinità che starebbe ad indicare un edificio adibito a dogana, proprio come quello che qui si trova nei pressi dell'attuale stazione ferroviaria e che appartenne nel 1700 al principe Domenico Caracciolo di Torella.